Ciro! Ciro! Chi ti è ora? Ehi ma sto qua, ma perché ho il luco? E tu perché non mi rispondi? Sei venuto a stanzetto oi ma? Pado da rostare! E ora stai per qua! Spazio mia figlia di Ciro! Oi ma ma io non ci ho fatto niente! Ciro non ti sarebbe così! Ehi ma ti giuro! Ciro ma chi sono stato? Perché ne posso fare? Tengo i merodi a posto di blocco! Eh boh! Ciro! Ehi ma ma non zonchi! Ua caruli è che mi era da mangiare? Guardatene poco! Guardatene poco! Che schifo marito che tengo! Ovvero come fa schifo patata Ciro! Ehi ma ma perché tu ne fai i piedi? Ciro le scorreggio le faccio in silenzio! Non ti dimenticare che sono una principessa! Ehi ma non ti dimenticare! Caruli è questo il problema! Quello che crede è cagato sotto! No caruli! L'idraulica sbagliata fu il bagno! Mi sono successo del vostro bidea e del vostro bidea! E tu sicuramente ti hai fatto il bidea in due! No! Però oggi è cagato del bidea! Ui Pa ma non eri mai all'Aucian? si però già mi sta accorto perchè neanche l'assicurazione ciro a papà si è perchè non ti manca la macchina papà la macchina va presto a scala era una macchinone esagerata e diammiò passiamo al prossimo brano con Marco Calone taggia furtata una rossa uno con il mio bello stacca a giro dalla sua amata Maria con un forte di amolo ha piuttosto capito taggia furtata una rossa oh sto in luca ci hanno fermato i guardi buonasera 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 dove state andando? perchè volete venire con noi? che state? perchè lei è senza cintura? perchè la cazzo non si fa giusto e giusto caroli fai parlare all'uomo l'assicurazione ce l'avete? ma come no ah no non ho la macchina di papà perchè vado a tenere la macchina? no ma perchè le tengo i nonni ue ue almeno un libretto ho tenito ue ma prendo un libretto ho tenuto un libretto no veramente la macchina mi hanno dato già montata ue pa ma vedo un libretto di istruzione sentite non tenete l'assicurazione non tenete la cittura non tenete un libretto ma una cosa la tenete buon coraggio brigati buon coraggio a essere la mattina non c'è capito chiamo quella attrezza io sapevo che gli aveva fornito così vabbè caro libero i carabinieri non sono stati cattivi chi li ha sequestrati la macchina non è stata cattiva e vabbè però almeno si è pagata la patente e va ma tu non le hai mai tenute la patente ah no? ma ora chi ci dici a Paschale che si hanno pagato la macchina? ma sono cazzo dei tuoi